3, 2, 1, vai! destra 5, gira, 20, sinistra 3, 50, sinistra 3, 3, per destra 2, apre 3, 2, apre 3, e 3, sinistra 3, questa 100, zebra rovescia, destra 4, dossata, zebra rovescia, destra 4, dossata, 80 dossati, sinistra 3 più, 3 più, e destra 5, e sinistra 5, e destra 5, 40, al cartellino, destra 4, più lunga, alle russe, diventa 2, 2, e sinistra 5, diventa 4, vai, diventa 4, vai, 50, alla casa, sinistra 3, casa 3, e destra 5 lunga, e sinistra 5, e destra 5, e destra 3 più, 3 più, qua, e sinistra 5, chiude 4, chiude 4, e sinistra 5, per subito destra 3, meno, 70, destra 3, e alla zebra, tornantone sinistro, tornantone sinistro, 30, sinistra 5, sconnessa, subito alle zebre, destra 3, destra 3, apre, 3, apre, e destra 5, gira, e sinistra 5, 50, sinistra 4, 50, destra 5, 70, e chicane sinistra, sinistra, 50, mi senti, specchio, destra 4, più, 80, destra 3, più vai, 3, più vai, 70, sinistra 3, per zebra, destra 2, zebra, 2, e sinistra 4, 20, zebra, tornantone sinistro, 60, destra 3, per, sinistra 5, 50, destra 4, e sinistra 5, rail, destra 3, chiude 2, all'albero, attenzione, chiude 2, all'albero, attenzione, 40, sinistra 5, gira, chiude 4, dossata, chiude 4, dossata, 100, super sconnesso, cambio strada, sinistra 2, tutta mossa da qua in giù, 40, destra 5, 20, sinistra 3, sconnessa, e, destra 5, per, sinistra 3, lunga, lunga, sporca, lunga, lunga, sporca, 30, destra 5, lunga, chiude 3, all'albero, chiude 3, all'albero, 20, destra 3, 50, e occhio alla staccata, alla fettuccia, sinistra 3, meno, 3, meno, e destra 3, sconnessa, apre 5, e, sinistra 3, chiude 2, al cartello, chiude 2, per, tornantone destro, 20, dai, tranquillo, tornantone, sinistra 4, dossata, diventa 3, meno, 3, meno, e apre 5, lunga, 40, al cimitero, tornantone destro, apre 5, e al rail, sinistra 3, 20, 3, 20, destra 3, dossata, 20, sinistra 4, 40, al pilone, sinistra 2, 20, sinistra 3, meno, 40, destra 5, 20, dossati, per, subito tornante destro, subito tornante, destra 4, 20, destra 5, e destra 5, e molta attenzione al ponte, sinistra 2, 2, e sinistra 3, lunga, 30, sinistra 3, più, 40, destra 3, più, vai, per, sinistra 5, e destra 5, subito sinistra 2, e destra 5, lunga, lunga, adossata, 20, destra 3, 4, 20, sinistra 3, 3, 40, tornante destro, 80, destra 3, più, lunga, 30, al pilone, sinistra 4, 4 qua, 30, sinistra 4, più, 50, all'albero, tornante sinistro, tornante sinistro, per, destra 3, e sinistra 4, gira, 50, sinistra 3, più, ripeto, 3, più, 30, destra, destra 3, più, lunga, 3, più, lunga, 40, dosso dritto, e destra 3, e destra 3, meno, 3, meno, 20, sinistra 3, per, sinistra 4, e 20, dos salti, per, sinistra 3, subito, 70, che la staccata, adesso, attento alla staccata, sinistra, zebra, sinistra 3, 3, per, destra 3, due tempi, e, sinistra 5, alla casa rossa, destra 3, 3, per, sinistra 5, tossata, attenzione, e, alle lamiere, sinistra 3, per, alla fettuccia destra, 2, 2, 80, destra 4, per, subito, sinistra 2, 4, subito, sinistra 2, subito, 2 qua, e, destra 5, diventa 2 alla chiesa, attenzione, per, sinistra 2, per, destra 2, per, sinistra 5, 100, tranquillo, rail, destra 4, e, sinistra 5, sinistra 4, diventa 3, alla zebra, 2 tempi, 2 tempi, 20, a fine rail, sinistra 3, per, destra 3, lunga, lunga, chiude, 2 al palo, 2 tempi, 2 tempi qua, 30, sinistra 3, 3, 70, palo, destra 2, palo, destra 2, e, destra 5, per, subito, sinistra 2, 70, sconnessi, alla zebra, molta attenzione, destra 2, 2 qua, e poi occhio alla staccata, per, tornantone, sinistro, e, sinistra 4, per, destra 5, diventa 3, lunga, lunga, diventa 3, lunga, e, sinistra 5, per, destra 4, lunga, diventa 3, e, sinistra 3, 20, attenzione, alla staccata, rail, tornante sinistro, qua, tornante sinistro, per, destra 2, su ponte, chiude, 2, su ponte, chiude, 60, ponticello, sinistra 2, e, cambio strada, inversione destra, vai Nicola, destra 5, 60, sinistra 5, 20, sinistra 5, per, destra 5, e, all'albero rosso, sinistra 3, attenzione, 4, attenzione, per, destra 5, 50, destra 3, 3, 40, tornantone destro, 30, sinistra 3, meno lunga, 30, sinistra 3, meno lunga, 30, sinistra 3, per, destra 5, gira, e, sinistra 5, gira lunga, 120, destra, 120, destra 4, lunga, 4, lunga, 30, sinistra 3, lunga, 30, al rail, destra 3, meno, 3, meno, e, sinistra 5, gira, al cartellino, chiude, qua chiude, sinistra 5, 30, destra 3, più, 3, più, 20, sinistra 3, sconnesso, per, destra 4, 50, scicane, entra sinistra, 40, destra 5, 150, e, scicane, entra sinistra, 50, destra 5, per, sinistra 4, 4, 50, albino, tornantone destro, sconnesso, tornantone destro, sconnesso, e, sinistra 3, 3, qua, 20, destra 3, meno, e, 3, meno, e, sinistra 4, per, destra 3, meno, chiude, 20, rail, tornante sinistro, chiude, 60, sinistra 4, subito, destra 2, subito, destra 2, e, sinistra 4, per, destra 3, diventa, tornantone destro, tornantone destro, e, sinistra 5, gira, per, destra 3, 3, e, sinistra 5, 20, sinistra, sinistra 5, e, all'albero rosso, sinistra 2, 2, e, destra 3, per, tornantone sinistro, tornantone sinistro, 80, tornantone destro, ripeto, tornantone destro, 30, destra 5, 50, sconnessi, e, occhio alla spaccata, per, sinistra 3, lunga, apre 4, apre 4, e, chiude 3, ai sassi, qua, chiude 3, 50, sconnessi, al palo, destra 3, apre 5, 3, apre 5, 40, sinistra 4, 4, 20, sinistra 3, lunga lunga, chiude 2, rail, chiude 2, per, destra 3, e, destra 2, alla frasca, apre 5, 2, apre 5, 30, tornantone destro, tornantone destro, e, sinistra 5, gira, 20, destra 3, 3, e, array, sinistra 3, lunga lunga, chiude a rosso, chiude, qua, e, destra 3, apre 4, 30, destra 5, subito, molta attenzione al tetto, sinistra 2, subito, tetto 2, qua, e, sinistra 5, 70, al rail, destra 3, più, apre 5, 3, più, apre 5, 60, alle gomme, sinistra 4, più, 4, più, e, destra 4, sconnessa, chiude 3, al muro, chiude 3, qua, rail, tornantone sinistro, 20, sinistra 4, e, sinistra 5, 60, al cartello, destra 3, 3, per, sinistra 3, e, destra 3, subito, destra 2, subito, destra 2, 70, sinistra, sinistra, 3, più, 3, più, 60, sinistra 2, 2, qua, 20, sinistra 2, e, destra 3, 2, e, destra 3, per, sinistra 3, e, destra 3, diventa 2, al rail, giù, questa diventa 2, al rail, giù, e, sinistra 3, 50, sinistra 2, sporca, attento, sporca 2, per, destra 5, gira, 20, e, sinistra 2, sporca, attento, per, tornantone, destro, lungo, destro, lungo, e, sinistra 4, per, destra 3, subito, fine, bravo, Nic, da boi, gravo, Nic, da boi, gravo, Nic, da boi, gravo, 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 gravo